Siamo a Riga, mentre facciamo quella piccola gita in barca vi racconto un po' come siamo arrivati e come abbiamo vissuto noi la città. Siamo arrivati dal Bergamo con l'aereo, con la Ryanair. Il viaggio è durato 2 ore. L'aeroporto si trova vicinissimo alla città, sono solo 8-10 km, non di più. Da lì abbiamo preso un taxi, Baltic Taxi, che per 10 euro ci ha portati all'alloggio che abbiamo affittato. L'alloggio era bellissimo, in un palazzo nuovo, alloggio con 2 grandi camere da letto, ciascuno con il suo bagno, ancora un piccolo bagno, e poi c'era un open space con la cucina e soggiorno e un grande terrazzo che guardava verso la città. L'alloggio era al primo piano, bellissimo, siamo rimasti molto contenti. La città tutta pulita, molto tranquilla, la gente tranquilla, la città molto ben servita dal punto di vista dei pullman, tram e così via. L'unico problema è che dovreste prepararvi prima di arrivare, perché non ci sono le scritte né in inglese né in russo, e allora dovete sapere dove esattamente andare oppure rivolgervi al centro informazioni per turisti, in modo che vi possano spiegare un po' dove si può andare e cosa si può vedere. Per noi era importante rilassarci, non abbiamo corso a vedere i musei o qualsiasi altra cosa dove si fa la coda. A me personalmente è piaciuta più di tutte le altre cose questa magnifica gita in barca, che comincia da uno dei innumerevoli parchi che, come vedete, sono molto ben curati. Poi usciamo sul fiume aperto. Il fiume si chiama Daugava o Daugava, non lo so come si pronuncia esattamente in italiano. E di nuovo fa rientro nel parco. Qui potete ammirare i bellissimi palazzi, architettura molto piacevole. Ecco, adesso siamo sul fiume aperto, lì faceva abbastanza fresco sulla barca, allora se volete fare questa gita dovete prepararvi con qualche vestito più caldo. Cos'altro vi posso raccontare? Non dico niente dei innumerevoli negozi con gioielli di ambra. L'ambra è una cosa che a me piace tantissimo. I gioielli sono molto belli. Se volete chiedere più informazioni dei colori dell'ambra, perché sono 3 colori principali dell'ambra, oppure dove esattamente si possono trovare, potete chiedere ai negozianti che sono molto disponibili, vi possono spiegare tutto. Per quanto riguarda il mangiare, siamo andati a mangiare in una catena di ristoranti piuttosto di self-service che si chiama Lido. Si trova in diversi posti in città, per quello dovete informarvi nel centro turistico. Lì potete trovare sia i piatti tipici che quelli della cucina europea. C'è per tutti i gusti, costa poco e davvero si mangia molto bene. Da quel punto di vista rimarrete molto soddisfatti. Altri particolari della città non lo so, in totale non sembra una città, una capitale, ecco. C'è poco rumore rispetto a quello che siamo abituati nelle città grandi, tipo, che ne so, Milano, Torino, Roma, Firenze e così via. È davvero molto tranquilla. L'unico problema è che per i fumatori, quelli che fumano, non si può fumare dove volete, cioè ci sono regole molto precise
e la possibilità di fumare è molto più ristretta rispetto a quella in Italia, non si può neanche fumare dalla parte esterna dei ristoranti. Allora, a me interessava molto questo, siccome sono una fumatrice, allora pensateci un po' come dovete arrangiarvi con quello. Se siete interessati a un viaggio a Riga e avete le domande a cui non avete trovato la risposta in questo video, scrivete pure sotto il video i vostri commenti o vostre domande e cercherò di rispondervi, magari aggiungo anche qualche link utile dove potete trovare più informazioni. Per adesso vi saluto e aspettate fra un po' il prossimo video che ho fatto a Jurmala, una città vicina a Riga sul mare, e allora a presto, ci vediamo al mare.